Oh oh oh, signora Renna Calpi, Calpi? Sì? Non sei una renna Ebbè, non me l'hai ancora scioppata Hai ragione, hai ragione, hai ragione, rimediamo Eccolo qui, codice Calpi Ok, ok, ti è arrivato Calpi? Eh, no, ancora no, non so perché Dove? Dove è la mia renna? Eccolo qui Eccola! Stavamo dicendo Oh oh oh, buon Natale, Santo Stefano a tutti Signor Calpi, oggi, dato che è Natale, ci sentiamo un po' tutti più buoni Andremo a fare un sacco di regali E non solo dei negozi oggetti a tutti voi che mi seguite sempre Ma anche direttamente in partita con tutti gli amici Intanto 10.400 V-Box da in alto a destra Da regalare a tutti voi che mi seguite sempre Iniziamo con percussore delle f... No, aspetta, iniziamo con una skin più stilosa Ah, intanto, raga, vi ricordo, mi raccomando Per Natale, codice K a tutti i veri capitani Non dimenticate di utilizzarlo Aprite il gioco immediatamente Ed inserite il codice K Ehem, stavamo dicendo Dolfo direi che è la prima skin, raga Raga, è la skin più bella di Natale, non c'è storia E la regaliamo a Mattia Ivan 10 Che mi segue sempre E sempre attivo sul canale Guarda ogni mio video 3, 2, 1 Bruuuu Guardi, c'è un nuovo regalo Procediamo con Folletta Questa volta la regaliamo a Dark Jack Con il regalo giallo Questa volta la voglio mettere giallo E siamo già a 8.400 V-Box Andiamo avanti con Crackshot, raga Ben 2.000 V-Box di skin Ora, ditemi un po' chi è che vi regala 2.000 V-Box di skin E lo andiamo a regalare a Teo1920 Bru, sei un grande Grazie per seguirmi sempre Questi erano gli ultimi due doni rimanenti E anche gli ultimi 6.400 V-Box rimanenti Come ultima skin direi che Sor Bastoncino, raga Ha un grande stile E come ultimo regalo L'andiamo a regalare a Yakko Legends Bru, sei stato il mio ultimo regalo di oggi Oggi, raga, mi sono sentito un po' Babbo Natale della situazione Ho speso circa 5.000 V-Box Ma direi che ne vassa la pena Mi raccomando Con il cerchio che prego i soggetti Un bel like al video Ed iscrivetevi al canale Babbo Natale ed arrivo alla casa gialla Capito, Renna? Babbo Natale ed arrivo alla casa gialla Va bene che tu sei un'arena un pochettino psicopatica Perché con quegli occhiali Sono l'arena più stilosa Ma vai in giro con quegli occhiali Ma ti pare il caso, che cavolo Comunque, ti ricordo che noi oggi dovremmo cercare di fare regali alla gente Quindi non cercare di uccidere Insomma, perché a Natale siamo tutti più buoni E anche su Fortnite dovremmo cercare di essere più buoni Perciò, signor Calpi Prende un sacco di regali E iniziamo a distribuirli a tutta la popolazione di questo commercio Vediamo un pochettino chi c'è Anche, cercando ovviamente di non morire Vediamo un pochettino chi c'è qua fuori Perfetto, non c'era Lamborghini Mannaggia, speravo che ci fosse una macchina Invece Calpi, purtroppo, nulla Allora, hai visto qualcuno delle zone della casa gialla? Sì, ho visto tantissime persone Tipo una qua davanti Quindi sta molto attento Ok Calpi, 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 non è Calpi, non è Ok, ragazzi, vi voglio No, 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 non mi sparare Non mi sparare Non ti sto sparando Guarda, guarda, sto facendo Mannaggia, lui Calpi Lui è molto perfetto Ma guarda, questi qua non aveva lo spirito natalizio Sì, perché lui aveva lo spirito natalizio, vero? Li punisco, Cap, li punisco Calpi, pensaci tu, renda delle mie brame Che io ci ho provato a fargli un regalo natalizio Ma allora non vogliono accettare i miei regali Uffa Noi si accettano sempre i regali Non glielo ne ha mai segnato nessuno Calpi, hai dieci di vita Eh, l'ho notato Renda psicopatica, hai dieci di vita Prendi l'oppupazione di neve Aiuto È un attimo, Cap Lancia le ganate, lancia le ganate Oh mio Dio Oh mio Dio Quella vedo veramente dura, regala Vedo veramente dura per la renda psicopatica Calpi, ti ricordo che hai l'oppupazione di neve Che puoi usare in ogni momento Ok, io gli uccido il nemico No Lui ha ucciso te, direi pari Babbo Natale in arrivo Signora Renna, dove cavolo è finita Signora Renna, per favore mi segua Cap, c'è c'è un tizio Sì, sì, ho capito, ho capito Calpi, vieni qui, ci penso io, ci penso io Buongiorno, buongiorno, buongiorno Non mi picchiare Via via Non mi picchiare Mannaggia, a te ti sto dando una cavolo di arma Non mi devi picchiare No La macchina Ma Calpi Questo qua cosa sta facendo? Andiamo insieme a lui Vai, vai, vai Ci ha offerto un passaggio Ok, allora Signor tizio venga subito immediatamente qui Siamo amici noi Ok, allora Io le regalo una cara da pesca Prenda la cara da pesca Prende immediatamente la cara da pesca Signore Oh Eh, guardalo Signore, non mi uccida Non mi uccida Perché qui potrebbe finire veramente male No, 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 no Il suo amico non si resta Non si resta Ok, no Non si resta No cavolo Non restarlo, porca miseria Non ho detto di non restarlo Allora, che cavolo Mi stai facendo arrabbiare? Io sono Babbo Natale E tu rifiuti i miei regali Renna, vieni immediatamente qui Che cavolo sta facendo la mia renna? Ma da porca miseria Oh, ma perdo sempre la mia renna per strada Renna Sì, sono qua Scusami, capè Ma dove cavolo sei? Non ti vedo più Questo qua è la fiocci Non mi vuole uccidere Orco cacchio Orco cacchio Renna Sì, ma questo qua La renna più stupida dell'universo Cioè, proprio Tra tutte le renna che potevo prendere Proprio te Porca cacchio Ok, ok, ok Ci sono, ci sono, ci sono Dove cavolo è finito sto tizio? Dove sono morto io? A 20 a 4 Ok, quindi Lui aveva preso una fiocci E ti ha ucciso? Sì Quello che ha rifiutato il nostro regalo Va bene, va bene, va bene Adesso ci penso io Allora Io sono che ho 75 di vita Quindi se mi fiocci La sono defunto Per questo devo stare a debita distanza Oh cavolo Geniale Tutto calcolato Tutto calcolato Allora, dove cavolo ha la fiocci Da questo? In mano? Allora, c'è una terra Sei sottotiro? Oh cavolo Calpi Vuol dire che Guarda, è lì, è lì A sinistra Orco cacchio Te lo sei meritato I miei regali Porca miseria Ok, ti stavo dicendo Te lo sei meritato I miei regali non si rifiutano Comunque calpi sono sottotiro Il che non mi piace per niente C'è qualcuno che vuole attaccarmi? Sì, decisamente Ho visto qualcuno lì dentro il mondo È un team da due Solo che È esatto Oppure di restarti per questo Io direi Andiamo via da Corso Commercio Ok, stavo dicendo Prendiamo queste bende E via da Corso Commercio Che non mi piace molto come città Ma quanto cavolo ci vuole a sfondare? Ma Signor calpi Vada tranquillo Ci penso io a restarla E vabbè E vabbè Ok, forse a livello di guida Possiamo C'è qualche margine di miglioramento Ecco proprio Hai distrutto tutto Ma non è vero Vabbè, a parte il fatto che l'ho fatto Per una buona causa Poi, ok, sì Mi stanno sparando decisamente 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 Dove cavolo sono? Oh cavolo Preso 52 Perfetto Fermi Fermi Tutti via Tutti via Preso 15 No, no, no Mettimi i muri I muri Mettimi i muri Cavolo No, no, no No, no Ma, ok Signor calpi Signor calpi Abbiamo un problema tecnico Nel tipo che lui potrebbe aver preso l'arma prima di me Uccidiamolo, uccidiamolo, uccidiamolo Ok, grazie mille Renda Molto utile Devo mettere la prima volta Oggi noi volevamo spargere amore Sì, ho capito Ma questo qui Voleva rubarmi le armi L'ho visto Guarda che Ha preso la pistola quasi prima di me Indovina che puoi rubarmi da chi Capo aiuto Capo aiuto Eh, eh, vai tranquillo Ci sono io, calpi Ci sono io Ci sono io E' quello il problema Che tu sei solo tu Non ti potrà fare niente Oh, cavolo No, no Il popazzo deve No No Non ci posso credere Un'altra stillata Signora arenna pazza Dove cavolo sta andando Dove stai andando Eh, sta andando in safe Ma porca miseria Ma sei Ma Senti Facciamo una cosa Io prendo il taxi Salta immediatamente sul taxi Tanto io Guarda che Con la barca Non posso guidare il taxi Ah, ok Ero il salito del posto dietro Non so per quale motivo Stai per caso Davvero facendo Una sfida taxi Versus macchina Guarda che Vince la barca È ovvio Sì, ho visto Ho notato Ho veramente notato Calpi c'è un aereo davanti a noi Medi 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 Fai vedere giù l'aereo Fai vedere giù l'aereo Davanti a questo cavolo di aereo Ok, 30 30 30 30 Cavolo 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 Ma tu vuoi ucciderli Vabbè In realtà Volevo spargere amore E divertimento Però Ho un po' sbagliato Vabbè Ogni tanto Che vabbè La teresico forno Si stanno vendicando Calpi Si stanno vendicando Adesso li uccidiamo Oh cavolo La fine La fine La fine Oh Calpi dove è finito? È qui È qui sopra Ok, ecco Ecco, ecco Divento un pupazzino di neve Non mi vedrà assolutamente Tanto chi è che noterebbe Un pupazzino di neve Che si muove Buildando Destra e sinistra È proprio all'ordine del giorno Esatto, esatto È proprio all'ordine del giorno Entra dentro Entra dentro la build Vai Aprivi la build Aprivi la build Ma lo sai che non puoi sparare Aprivi la build Cavolo E ma si chiude No, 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 no Oh cavolo Calpi ci penso io Ci penso io Vai Vai Continua a sparare Continua a sparare Aiuto Quanti cavolo sono? C'è un altro team Calpi te lo dico C'è un altro team Eh, dobbiamo iniziare a scappare Eh, lo so Stai attento Calpi te lo dico Siamo veramente Oh, da sopra Messi male Oh mio Dio Ma dove cavolo sono? Ah, ok, davanti Oh cavolo, dietro Dietro davanti Dietro davanti Piero, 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 Piero Ti arrivo dietro No, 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 no Facciamo una bella cosa Facciamo una bella cosa Calpi Io me ne scappo Ok Ma come? Mi lasci da solo Va bene Diciamo che ho fatto 10 Di danno entrambi Quindi Oh, 26 bianco Signor Calpi Ha visto gente qua sotto Ok, non dovremmo ucciderli Mi raccomando Non uccidiamo Questa banana Sembra abbastanza Lanniamo Ma non uccidiamoli Ok Fai un balletto simpatico Fai un balletto simpatico Fai un balletto simpatico Lui più o meno simpatico Un balletto simpatico Un balletto simpatico No, no, no Così, così Un balletto simpatico Un balletto simpatico Ehi, guarda Guarda, guarda, guarda Ho un balletto simpatico Calpi Calpi Ho un balletto simpatico E la fa No Ma managgia noi Ma che simpatico Avevo un balletto simpatico Ho ucciso Babbo Natale Calpi Come si permette Uccidilo Non deve permettersi mai Che avevo un balletto simpatico E la fargli Attento, attento, attento Dietro Fortuna che ho merito Gli scudini Perfetto Calpi Calpi Tutti i miei muri No, stanno uccidendo la banana Ti è miei muri Ti è miei muri Non muoverti Cavolo la safe C'è la safe Abbiamo un problema 3 secondi 2 secondi Quanto tagli questa safe? 28 quando arriva Fa 2 Dopo fa 5 Orco cacchio Orco cacchio Odiamo, odiamo, odiamo Corri, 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 corri Cap, sono gli ultimi due rimanenti Dove cavolo sono? Dove cavolo sono? Non me ne frega Di quanti sono Li voglio solo uccidere Perché loro mi hanno ucciso Mentre facciamo il balletto di Natale Ah no, sono due team Dove cavolo sono? Uno è qui Uno è lì Facciamo il Ok, allora No, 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 ci penso io Ci penso io Questo qui Questo qui che cavolo sta facendo? Io ti faccio il balletto di Natale, ok? Ehi, amico, amico Io ti faccio il balletto di Natale Amico, non ti voglio uccidere, ok? Ti faccio solo il balletto di Natale Amico, il balletto di Natale Amico, guarda un po' Il balletto di Natale Vedi? Vedi? Guarda Il balletto di Natale È un po' impaurito, sinceramente Amico, ti sto facendo il balletto di Natale Guarda Il balletto di Natale, vedi? Dove cavolo è finito, Calpi? È qui davanti a me Ma è impauritissimo Guarda Ok, vabbè Forse perché non ho ancora visto il mio balletto di Natale No Amico C'è l'altro che mi uccide Amico, non spararmi Mi tocca ucciderti Perché tu mi spari Mannaggia te Mannaggia te Guarda, io volevo fare il balletto di Natale Complimenti Avrà uno di vita Non so Ma dai Ma perché? Sono diventato da Babbo Natale al Grinch In poche parole Perché qui abbiamo ucciso mezza Robby Ok Uno contro uno 47 di vita all'avversario White Faccio una bella vittoria reale di Natale Faccio una bella vittoria reale di Natale Rennah Sì Che vittoria Che vittoria Oh mio Dio Con quell'itto messa completamente a caso Che però Ha funzionato Vittoria reale di Natale Un po' Meno Insomma Andata come ce l'aspettavamo Perché insomma Alla fine abbiamo distrutto mezza Robby Comunque Stile Maver Riscattato e equipaggiato Direi un ottimo regalo di Natale Negozi oggetti In codice capo Mi raccomando Utilizzatelo in queste vacanze di Natale Per supportarmi Non dimenticate di iscrivervi al canale Perché vi ricordo Che a tutti gli iscritti Faccio sempre un sacco di regali Buon Natale a tutti E buon santo Stefano A voi e famiglia Ciao Ciao